Camillo Brero. Giurei Brandè, giornale de poesia piemontesa, numero 244, del 1 dicembre del 1956, sotto il titolo I giù, in pacota scrivia: e bin, adesso ancora a je giù autentic, dalle belle caviere e dai sorrisi luminosi, anzi denti bianchi e sanissimi, ma piché tu giù di passione ed amore per un'amorosa bimbela, la poesia piemontesa. Giù che il piemontese lo sa naturalmente, e che allo studio, e che a sue prime armi l'hanno subito dimostrato possede la maestria della forma, ante l'espressione ed un'ispirazione suens originale e moderna, sincera sempre. E fuma pure qualche nome: Walter Agostini, e Camillo Brero, e Giuseppe Gastaldi, e Giovanni Morello, tan per nominare ma che i primi che vengono in mente, con tutto il rispetto per l'ordine alfabetico. Ancora sera, conviviale, poetica e musicale del 1953, quando Alfredo Nicola aveva avuto la bella idea di registrare su in bindel le voci di amici e della compagnia di Brandè, di giù nominata Pinin Pacot, era presente Mac Camillo Brero, col che a Rigo Frusta aveva battezzato le sforniote della compagnia. Alle per questo motivo che Camillo Brero, ancora le sere, aveva fatto sentire sua voce. La voce che ancora adesso anarsuna con la poesia intitolata La fin dell'inverno. La fin dell'inverno. Il sol si spalanca sui campi, la tebbia sua voce è una cioca che fa tramolare la natura, la terra assuccrola la fioca. Mi sento ante le vene la sava della vita che piana s'arpia, a tutte grondane mi fa una bua frisanta poesia. Rosare della goi, i cip cip si sgringo per l'aria stupia. Mi accordo la voce de me cœur, la voce dell'arian che as desvia. Travers le corpure della fioca, a i figli del gran che si sporso. A tutte gli arbute delle piante, le mie speranze a s'antorso.